Perga te Dio! Mannaggia l'incrocio dello svegaricchio! Ma è possibile che questo sia tutto scemo così? Ma d'ho serato! Dati qui, atti qui! Dati qui, atti qui! Cucì! No cucì! Cucì! Ma stroncio, vaffanculo! Stroncio, stroncio, stroncio! Stiamo a fare la croce! Ma la croce da sto cazzo! E il pane? Fa la crocetta! Fermate! Le la tagliate dal taberno! No, no, no! Va via! Facciami! Facciami il piacere! Facciami! Eccoci qua! Siamo pronti? Sì! Ma fa il verso del maiale per bene! E io sto bene, le cucine trovate! Fa così! Da me mi fa una tortura! Eh! Come fa il maiale? Come il coglione! Dimmi che sono il maiale! E che sei? Io sono la persona! E dopo? E dopo vaffanculo! No! Così! Vedete che cazzo è? Tu sei in testa di cazzo! Con tutto il rigore! No! Sì! E così vediamo! Fermate! Imbecille! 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 Scemo! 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 Fermate! Come stai? Con il coltello! Come stai? Ma stai all'arroverso! Che vuoi all'arroverso? Ma come? Stai all'arroverso? Quindi? Quindi sto cazzo! Alla c'è il prosciutto! Oh! Hai capito allora? Ma se lo metto così? Sì! Mettono qui per aria! Così? Com'è? Fa il maiale! Fa il maiale! Non lo metto! Mettono di gioco a metterlo! Mettono di gioco a metterlo! Allo stato? Bra! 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 Ma fa il culo! Fa il maiale! Fa il maiale! Fa il maiale! Fa il maiale!